San Vito si trova nell'ampia conca della Val Boite, nel cuore delle Dolomiti Bellunesi. Il nostro è stato un grande passato, ma adesso è l'ora di guardare avanti. Per questo non serve la nostalgia, serve investire su ciò che domani ci darà orgoglio. Compra un'opera d'arte di George, guarda avanti, il futuro ti renderà fiero.